Andiamo! L'abbiamo preso! Bello colpo! Non lo abbiamo bucato! Corazzato nemico danneggiato! Vi abbiamo danneggiati! Beccato! Bel colpo! Beccato! L'abbiamo preso! Centrato! Veicolo nemico distrutto! Bel colpo! Vi abbiamo danneggiati! Bel colpo! Corazzato nemico danneggiato! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! Bersaglio acquisito! Bersaglio perso! Corazzato nemico distrutto! Bel colpo! Li abbiamo danneggiati! Li abbiamo danneggiati! Abbiamo preso! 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 Grazie a tutti.